Coraline è una gattina giovane, affettuosissima, che cerca a casa. Ha perso un occhietto, ma nonostante questo ha acquisito tanta di quella dolcezza che la metà basta. Si trova molto bene anche con altri gatti, sia maschi che femmine, quindi si adatta molto bene a un po' tutte le situazioni. Ripeto, è dolcissima, anche con le persone ovviamente, come si può notare, e quindi cerchiamo per lei una famiglia più che altro che riesca a darle tutto l'affetto che si merita.